Sandrone, eccolo lì! Però, Mi sa che è andata male anche questa settimana. si è Sandrone, qualcos'altro, ciao! qualche rivista Ciao patinata. Sandrone, come va? Stavo scegliendo il libro da leggere questa Il sera. libro... Dai, noi volevamo sapere con la Filiberta se ti ha chiamato. Non mi ha più chiamato per Aia. ringraziarmi della bomba. La bomba gli ha Giusto regalato. vuoi spiegarlo per chi non ci avesse visto? Ho andato a fare la spesa all'Eurospin con mia cuginetta, la Gianna Alberta, e lei mi è scappata via e ha preso una bomba che poi gli ha regalato alla Filiberta. Una bomba. Esatto, una bomba. Comunque insomma non mi interessa più. No? Basta, ho ora? deciso di fare come con Postal Market. Sì? Voltare pagine. Basta. Non posso più vivere una vita come quando vai in posta, d'attesa. Cioè tu vedi scritto benvenuti qua? No, Ecco, no. allora non sono il suo zerbino. Bravo, così si fa, da bravo, uomo. bravo. Vedi Sì. scritto Bic qua? No. Ecco, allora non sono il suo rasoio usa e getta. addirittura. Vedi scritto Johnson & Johnson qua? No, neanche quello. Ecco, allora non sono il suo fotonchiocco. Io Cotton, non sono un fotonchiocco. cotton fiocco. Quindi basta. Mi sento come l'ex allenatore della Sampdoria. Cioè? Stankovic. Ci E segue quindi ho Dejan. deciso di guardare avanti, Sì? incontrare nuova gente, provare nuove emozioni e stare amico di tutti. Sì, Perché sono un ragazzo di oggi e penso sempre alla bomba. Nana, Strumenta, sapevo sì. io. E quindi mi sono iscritto ad un sito per ragazzi single. Però, www.c'eunabomba anche per te.it. Bellissimo! Però, mamma che sito. E ho già ricevuto anche qualche messaggino che fa ben sperare. Davvero? Sì, ma non ho risposto. Perché scusa non hai ancora risposto? Perché ho baruccato. Come baruccato? Baruccato? In che senso, Ecco il scusa? profilo. Ho messo la foto di Fausto Bellimbusto, lo sciupabombe della scuola, che tutte le ragazze fa innamorare. Ah, sì? Cioè, però ho fatto Sì. un montaggino, hai capito? Cioè, è la sua foto, ma con i miei occhiali. Era l'unica cosa da togliere. Lo so, però ho baruccato con l'altezza, il peso, i muscoli, la moto, il lavoro del padre, la casa, la piscina, il maggiordomo, la barca. Sì, insomma, vabbè, allora scusa. ho detto Sandrone, qualche bugia. Dico no. Ho detto qualche bugia. Dico no. Sandrone, non si fa, dai. sì, Devi andare sì. bene per come sei. Ma almeno il nome hai messo il tuo. No. Come? Neanche il nome? Ho scritto un nickname inventato, l'ho fatto un po' inglese, capito? Cioè, scusa, cosa hai messo? Sandwan Brombastic. Quando clicchi sul mio coso c'è la canzone che fa Sandwan Brombastic, è una fantastic, è una instrumental. Sandro One Brombastic. Dai, bombastico. Cancella tutto e vai a vivere nel mondo reale, che insomma la tua anima gemella sicuramente è là fuori che ti aspetta, dai. Hai ragione, domani cancello tutto. Oh, bravo, dai, bravo. così si Però fa. stavo bene con i miei occhiali sulla faccia di Fausto Bellimbuso. Non è un niente male per pesare con la coda di maiale. Hai ragione, ecco quello che da domani io farò. Bravo. Da solo continuerò. Sì, E dormirò, mi sveglierò, camminerò, qualche cosa di sicuro io farò. certo. E se mi ritorni nella mente basta pensare che non ci sei, che sto soffrendo inutilmente, perché io lo so che tu non tornerai. Nana, instrumento. E sai cosa ti dico? Vaffanbodo di Dado di Mignoline, Maremma sbullonata, sderenata, sbomballata zozza. Basta, adesso giro pagina. Bravo, così si fa. In collaborazione con Autozai, Oxigenia, acqua arricchita d'ossigeno, Gruppo Kairos.